Renato Pancera è il nuovo segretario provinciale di Rifondazione Comunista di Venezia. Mestre il congresso per eleggere la nuova dirigenza del partito dopo il commissariamento dello scorso anno. Stefania Bolzana e Claudio De Zan. Per la Federazione Veneziana di Rifondazione Comunista questo è stato il congresso provinciale della rinascita, o per meglio dire della ricostruzione dopo il commissariamento. I 32 delegati che hanno partecipato all'assemblea in rappresentanza dei circa 200 tesserati sparsi sul territorio della provincia di Venezia hanno infatti eletto gli organismi dirigenziali. Un momento importante per il partito, riunito ufficialmente dopo la diaspora di parte del precedente gruppo dirigente, che, violando quella che qui si definisce democrazia interna, andò a sostenere Alessandra Moretti alle elezioni regionali dell'anno scorso. Un affronto gravissimo, visto che per Rifondazione Comunista il Partito Democratico e i suoi candidati non sono di sinistra. Con questo PD oggi io credo noi abbiamo chiuso, perché il PD ormai si sta spostando verso una destra che guarda più all'impresa che al lavoro. Secondo Rifondazione Comunista sono proprio le politiche antipopolari del PD la principale ragione del successo delle forze della destra populista come la Lega Nord. Loro invece si propongono come vera sinistra, alternativa a quelle che definiscono le due destre. Pensiamo che oggi ci sia la necessità di riprendere in mano le teorie marxiste, perché io credo che l'aspetto dello sfruttamento, la questione del lavoro, l'impoverimento, la diseguaglianza sono questioni che fanno parte della cultura, io credo, comunista e marxista. In un posto dove chiamarsi compagni ha ancora un senso e dove alle pareti campeggiano quadri del Che e bandiere con falce e martello, la vera sfida di Rifondazione Comunista è ora quella di riuscire a svecchiare la sezione, ricostruendo un'organizzazione giovanile sul territorio. Quindi fare delle proposte che possano coinvolgere i giovani oggi, soprattutto sulle tematiche che i giovani interessano, quindi il lavoro precario, quindi l'università, quindi la scuola, quindi i diritti, e quelle sono tematiche su cui penso che potremmo ricostruire una presenza giovanile nel nostro partito.